ciao a tutti e bentornati come sapete da un po di tempo Asphalt 9 è entrato nella libreria dei titoli disponibili su steam ma se noi già abbiamo un account sullo store di microsoft con tutte le sue auto con tutti i suoi credit eccetera eccetera e vogliamo giocare portando dietro questo account su steam come possiamo fare in questo breve video vi mostrerò quanto è semplice prima di tutto lanciamo Asphalt quello per intenderci scaricato dal microsoft store clicchiamo sulla home e successivamente andiamo a cliccare sulla rotellina clicchiamo su accedi e dopo di che andiamo a cliccare sul tasto connessione vicino all'icona di steam clicchiamo su genera codice il codice è temporaneo quindi tra un paio di minuti come vedete qui in alto scadrà e servirà generarne uno nuovo andiamo a copiare questo codice andiamo ad aprire steam selezioniamo Asphalt 9 tra giochi già scaricati clicchiamo su gioca e la prima volta lanciate il gioco su steam vi apparirà la schermata dove dobbiamo scegliere il nostro nome cliccate sul tasto S del computer andate a cliccare sulla rotellina andate a cliccare sul tasto connect dopo di che andate a cliccare sul tasto connect e andate a digitare il codice che avete preparato precedentemente come vedete qua in basso c'è il tasto generate code quindi che significa questo tasto che noi adesso invece non useremo significa che possiamo spostare il nostro account da steam al microsoft store clicchiamo submit code confermiamo che vogliamo connettere l'account e clicchiamo ok e con questo abbiamo connesso il nostro account microsoft al nostro account steam in modo da poter giocare sia sull'account microsoft che sull'account steam spero che questo video vi sia tornato utile lasciate un like se il video vi è piaciuto e soprattutto se vi è tornato utile e da nico è tutto e alla prossima grazie a tutti grazie a tutti